Il trono. C'è un luogo nelle viscere della terra che son solita visitare. Mi conduce un fiume nella discesa, a volte ripido, a volte lento, a volte pieno e a volte vuoto. Arrivo in un antro spoglio, fatto di argilla e pietra. Non c'è luce, eppur si vede. Non c'è rumore d'acqua, eppur qualcosa scorre. I miei piedi lesti mi conducono ad un rivolo. Le mie dita bramose si tingono di rosso. È una vena della terra, penso. Vado dall'altra parte della riva ed è buio. Accade qualcosa. Un trono di pietra sta lì. Sembra comparso dal nulla. Ho attraversato una grande densità per vederlo. Il cuore della terra è abitato da un trono. Non ci sono fasti, solo pietra nuda. Guardo la riva di sangue che scorre, gira dietro al trono, la seguo, sento l'antico legame. Le antiche vie conducono qui. La sacralità accade in silenzio. Seduta sul trono una madre antica. Prende posto. Tutto avviene per gradi, cadono i veli, la guardo attonita, ne riconosco il lignaggio. Madre mia! Cado in ginocchio, chino il capo. Lei parla al mio cuore, mi spoglia dal fardello dei secoli in cui, assieme alle altre sorelle, sono stata messa alla gogna. Le mie mani toccano i suoi piedi e si tingono di rosso rame. Mi sento ricomposta, adagiato nel mio grembo un melograno a ricordarmi la ciclicità. Pochi attimi di profonda connessione con il tutto. Il trono scompare, riemergo in superficie. So che ci ritornerò ancora. Vado per le vie degli uomini e penso. Il cuore della terra è abitato da un trono.